La via Abbi Pazienza ha due possibili origine. Quella colta riferita a un motto che si poteva leggere su una fontana pubblica di quella via, l'uomo si muta. E perché? Per lo meglio. Abbi pazienza. Una popolare legata a un assurdo fatto, un uomo nascosto nelle tenebre stava attendendo un nemico per aggredirlo, quando un ignaro passante ebbe l'avventura di passargli vicino. L'uomo gli saltò addosso riducendolo in fin di vita. Accortosi dello sbaglio, si scusò dicendo laconicamente, Abbi pazienza.